Io dico, seguitando, ch'assai prima che noi fossimo al piè dell'alta torre, gli occhi nostri in andar suso alla cima, per due fiammette che vedemmo porre, e un'altra da lungi render cenno, tanto ch'appena il potea l'occhio torre. E io mi volsi al mar di tutto il senno, dissi, questo che dice, e che risponde quell'altro foco, e chi son quei che il fenno? Ed egli a me, su per le sucide onde, già scorgere puoi quello che s'aspetta se il fumo del pantan nol ti nasconde. Corda non pinse mai da sé saetta che si corresse via per l'aere snella, com'io vidi una nave piccioletta venir per l'acqua verso noi in quella, sotto il governo d'un sol galeotto, che gridava, or sei giunta, anima fella! Flegias, Flegias, tu gridi a voto, disse lo mio signore, a questa volta più non ci avrai che sol passando il loto. Qual è colui che grande inganno ascolta, che gli sia fatto, e poi se ne rammarca, fecesi Flegias nell'era accolta. Lo duca mio discese nella barca, e poi mi fece entrare appresso a lui, e sol quand'io fui dentro parve carca. Tosto che il duca e io nel legno fui, segando se ne va l'antica prora dell'acqua più che non suol con altrui. Mentre noi corravam la morta gora, dinanzi mi si fece un pien di fango e disse, chi sei tu che vieni anzi ora? E io a lui, sì vegno, non rimango, ma chi tu sei che si sei fatto brutto? Rispose, vedi che son un che piango! E io a lui, con piangere e con lutto, spirito maledetto, ti rimani. Chi ti conosco, ancor sì è lordo tutto. Allor distesi a legno ambo le mani, perché il maestro accorto lo sospinse, dicendo, via costà con gli altri cani! Lo collo poi con le braccia mi cinse, basciommi il volto e disse, alma sdegnosa! Benedetta colei che in te s'incinse. Quei fu al mondo persona orgogliosa. Bontà non è che sua memoria fregi, così se l'ombra sua qui furiosa. Quanti si tegni onor lassù, gran regi, che qui staranno come porci in brago, di sé lasciando orribili dispregi. E io, maestro, molto sarei vago di vederlo attuffare in questa proda prima che noi uscissimo del lago. Ed egli a me, avante che la proda ti si lasci veder, tu sarai sazio, di tal disio convien che tu goda. Dopo ciò poco vidi io quello strazio far di costui alle fangose genti, che Dio ancor ne lodo e ne ringrazio. Tutti gridavano, a Filippo Argenti! E il fiorentino spirito bizzarro in sé medesimo si volvea codenti. Quivi il lasciammo che più non ne narro, ma nell'orecchie mi percosse un duolo perch'io avante l'occhio intento sbarro. Lo buon maestro disse, «Omai, figliuolo, s'appressa la città che a nome dite, coi gravi cittadin, col grande stuolo!» E io, «Maestro, già le sue meschite, là entro certe nella valle cerno, vermiglie, come se di fuoco uscite fossero». Ed egli mi disse, il fuoco eterno che entro la foca le dimostra rosse, come tu vedi in questo basso inferno. Noi pur giugnemmo dentro all'alte fosse, che vallan quella terra sconsolata, le mura mi parean che ferro fosse, non sanza prima far grande aggirata, venimmo in parte dove il nocchier forte, usciteci, gridò, qui è l'entrata! Io vidi più di mille in su le porte da ciel piovuti che stizzosamente dicean chi è costui che senza morte va per lo regno della morta gente? E il savio mio maestro fece segno di voler lor parlar segretamente. Allor chiusero un po' quel gran disdegno e disser vien tu solo e quei se vada che sì ardito entrò per questo regno. Sol si ritorni per la folle strada, pruovi se sa che tu qui rimarrai, che li hai scorta sì buia contrada.
Pensa, lettor, se io mi sconfortai nel suono delle parole maledette, che non credetti ritornarci mai. Oh, caro duca mio, che più di 7 volte m'hai sicurtare induta e tratto d'alto periglio che incontra mi stette, non mi lasciar, dissi io, così disfatto, e se il passar più oltre ci è negato, ritroviam l'orme nostre insieme, ratto. E quel signor che lì m'avea menato, mi disse: Non temer che il nostro passo non ci può torre alcun da tal né dato, ma qui m'attendi e lo spirito lasso conforta e ciba di speranza buona che non ti lascerò nel mondo basso. Così sen va e quivi m'abbandona lo dolce padre, e io rimagno in forze che sì e no nel capo mi tenciona. Udir non potti quello che allor porse, ma ei non stette là con essi guari, che ciascun dentro a prova si ricorse. Chiuser le porte quei nostri avversari nel petto al mio signor che fuor rimase, e rivolsesi a me con passi rari. Gli occhi alla terra e le ciglia avea rase d'ogni baldanza, e dicea nei sospiri: Chi m'ha negate le dolenti case? E a me disse: Tu, perch'io m'adiri, non sbigottir, ch'io vincerò la prova, qualche la difensione dentro s'aggiri. Questa lor tracotanza non è nova, che già l'usaro a men segreta porta, la qual senza serrame ancor si trova. Sovr'essa vedestu la scritta morta, e già di qua da lei discende l'erta, passando per ricerchi senza scorta, tal che per lui ne fia la terra aperta.